Ah ah! Corvina! Ah ah! Ti stavo aspettando! Vieni qua, abbraccia zio morte! Allora sai perché sono qui? Certo che lo so! Anime! Ah! Accorciare le vite dei tuoi amici per il tuo egoistico desiderio! Che incredibile malvagità! Ah! Adorabile! Erano così graziosi da vecchietti! Sì, lo so, lo so! Con quelle belle orecchie grosse! E i nasi, allora? Non smettono mai di crescere, lo sapevi? Lo sapevo, sì! Ma stiamo uscendo dal seminato! Vedi Corvina, ti sei divertita con quei vecchietti! Ma sono miei, visto che sono giunti all'ultimo respiro! Sai che io, io colleziono anime! Sono miei, è l'ultimo respiro! Sai che io, io colleziono anime! Sì, così! Wow! Ah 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 ah! Ah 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 ah! Ancora di più! Ah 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 ah! Sì, così! Allora, ecco il patto! Tu mi dai la tua anima per da loro! No Corvina, non devi! Non devi farlo!